Quando ci amavamo l'un l'altra non amavamo noi stessi, quando ci dichiarammo guerra già partivamo per sconfitti. Quando siamo stati sconfitti abbiamo dato colpa alla storia, quando provavamo solitudine la annegavamo nella musica, quando ci separammo rimanemmo nello stesso luogo e finivamo subito l'uno nelle braccia dell'altra e lo chiamavamo una poesia d'amore. Ma nessuna poesia d'amore ci spiega la paura di amare, né perché il cielo era così azzurro quando ci incontrammo, né perché continuerà ad essere così azzurro quando moriremo, tu da sola, io da solo.